Ciao a tutti, amici della Vergine, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Oggi vedremo le tendenze energetiche per l'autunno. Vi ricordo che le letture sono generiche, sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non dovesse risuonare nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video, così come trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi e lo trovate anche qui e nella sezione delle informazioni del canale. Bene. Mostrami Vergine, tendenze energetiche generali per l'autunno 2023. 8 di coppe ragazzi, partiamo subito con una carta di introspezione. 4 di spade. Abbiamo un 8 di pentacoli, un 10 di pentacoli, l'imperatore, 5 di bastoni, fante di coppe, 4 di pentacoli, e ruota della fortuna ragazzi. Allora, devo dire che con questo 8 di coppe è come se... Allora, fa riferimento anche a uno spostamento di tipo fisico, ma per qualcuno è uno spostamento di tipo emotivo. È come se ci fosse una sorta di nuova ricerca, nuovo anche magari per qualcuno gruppo di studi, potrebbe essere un nuovo percorso che vi dà la possibilità di autoconoscervi. Può anche essere per qualcuno il partire all'avventura senza un programma ben determinato, cioè proprio fare un viaggio con lo zaino in spalla senza sapere ancora bene dove andare. Abbiamo poi il 4 di spade, e qui ho come la sensazione che sì, siete in un periodo un po' alla ricerca, probabilmente uscirete da una fase di isolamento piuttosto che di introspezione per andare verso la ricerca di qualche cosa di nuovo. Potrebbe anche essere la ricerca di un lavoro per molte persone, perché qui comunque l'otto di pentacoli ce l'avete al contrario. Però ripartiamo da queste carte, ripartiamo dall'otto di coppe, andiamo a vedere. Abbiamo un 3 di coppe al contrario, un cavaliere di pentacoli e di nuovo un 8 di pentacoli al contrario. Sì, ho come l'idea che andiate a cercare qualche cosa di più solido, di più concreto. Può anche essere una questione lavorativa o una collaborazione dove vi paghino meglio, vi paghino diciamo il giusto. Può essere un cambio di collaborazioni anche, ragazzi. Andiamo a vedere il 4 di spade. Allora, 2 di coppe, asso di denari e 2 di bastoni. Ragazzi, per qualcuno è una relazione. Come se o non voleste iniziare qualcosa di concreto in questa relazione, o semplicemente come se dopo un'attenta valutazione vi rendeste conto che probabilmente non è la relazione che fa per voi, sia che sia romantica, sia che sia lavorativa. Andiamo a vedere l'otto di pentacoli.
9 di pentacoli, 8 di bastoni e 4 di pentacoli che avete già qui. La gatta commenta. E devo dire che con questo 9 di pentacoli la situazione economica non è così male, nonostante magari stiate cambiando lavoro piuttosto che cercando un nuovo tipo di lavoro, cambiando collaboratori. Però ragazzi c'è anche qualche cosa che va migliorato a livello di comunicazione o a livello di connessione proprio con gli altri. Andiamo a vedere il 10 di pentacoli al contrario. Abbiamo la regina di coppe e il mago al contrario. Ho come la sensazione che dobbiate togliervi dalla testa certe idee e soprattutto è come se qui le carte vi consigliassero di imparare a controllare le emozioni. Con la regina di coppe al contrario c'è proprio questo alto e basso emotivo nel prossimo periodo, probabilmente dovuto a questo senso di non completamento che avete, perché vi ricordo che qua si inizia con una fase di ricerca interiore, ricerca interna, ricerca di un nuovo lavoro, ricerca del senso della vita. Andiamo a vedere l'imperatore, perché qui ho come la sensazione che ci sia qualcuno che vi impedisca di andare per la vostra strada. C'è l'imperatore, quindi potrebbe essere un padre, un capo o magari anche la vostra persona di interesse. 9 di coppe, qui avete il 9 di pentacoli e fante di bastoni al contrario. Ragazzi, può essere che quello che voi vogliate fare o quello per cui avete lavorato fino ad adesso sia, diciamo, un desiderio piuttosto egoico, perché è come se ci fosse una sorta, o è una persona, ripeto, oppure è una sorta di rigidità inerente a un certo tipo di obiettivo. È come un voglio quella cosa lì perché ho bisogno di quella cosa lì per sentirmi bene, ipotesi. Però magari non è la cosa che è migliore per voi e qualcun altro. Andiamo a vedere il 5 di bastoni. Ok. Torre, 10 di spade, morte e asso di bastoni. Wow, ragazzi. Ci sono delle lotte qui egoiche, perché abbiamo anche la torre che ci dice proprio che è ora di rompere certe certezze, certe sicurezze, la caduta dell'ego, c'è la morte che è una carta di rigenerazione, c'è il 10 di spade che è una carta di chiusura cicli di sofferenza e l'asso di bastoni che è una carta di azione. È un po' come se vi dicessero smettete di competere con gli altri per una questione egoica, non dovete dimostrare niente a nessuno. Cambiate questo tipo di atteggiamento, non vi fate manipolare dalle emozioni, non vi fate manipolare emotivamente, perché succede spesso quando ci sono le emozioni, diciamo, in mezzo, anche in modo inconsapevole, cioè diciamo soprattutto in modo inconsapevole. Andiamo a vedere questo fante di coppe. 2 di pentacoli e 10 di pentacoli. Datemi una carta per il 10 di pentacoli. 5 di spade di nuovo. Ragazzi, vi sento un po' ingenui nei confronti di quello che sta per arrivare o nei confronti della vita. Ripeto, non vi fate manipolare a livello emotivo. Le manipolazioni emotive sono, per farvi un esempio, uh, vediamo se riesco. Um,
Vuoi che io mi arrabbi? Cose di questo genere, quando vi fanno sentire responsabili di una loro scelta su come reagire ad una situazione. Quindi quando è come il responsabilizzarvi di qualche cosa che in realtà non è una vostra responsabilità, perché come uno reagisce è una sua scelta, quindi io posso sia arrabbiarmi che non arrabbiarmi davanti a una situazione. Spero di aver reso l'idea. Andiamo a vedere il 4 di pentacoli. Abbiamo il sole e il 5 di pentacoli. Sì, io ho proprio la sensazione che ci sia qualche cosa di economico legato a una relazione affettiva, che ripeto, non è detto che debba essere romantica. Però qui avete bisogno di cercare di più per voi stessi, per rimpinguare le vostre casse, mi viene da dire. Tenete presente che c'è un 5 di pentacoli e un 4 di pentacoli, è come se ci fosse una sorta di attaccamento a quel poco che avete. Ehm, e che non vi sentite nell'abbondanza, nell'espansione. Ripeto, non peccate di ingenuità, cercate di valutare sempre tutto, prendetevi piuttosto un periodo, non vi fate neanche... ce l'ho due volte questa cosa dell'ingenuità e quindi è molto forte. Non vi fate manipolare da questo imperatore, che può essere anche una donna, e se voi che guardate siete uomini, non importa. Sapete che le carte esprimono archetipi, energie, insomma. Andiamo a vedere la ruota della fortuna. Otto di cop, guardate, si finisce come si inizia, e 6 di spade. Sono due carte di spostamento, due carte di viaggio. Vi dico che qui vi dicono che è il caso di andarsene, di lasciarsi indietro certe emozioni, certe credenze, certi pensieri legati magari al passato, alla famiglia, e cambiare la ruota del karma. Siete voi che avete in mano il destino della vostra vita. Nel momento in cui ci si continua a comportare in un determinato modo e il risultato non arriva, è un po' sciocco continuare a comportarsi così e aspettarsi un risultato diverso. Bisognerà iniziare a comportarsi in un modo diverso se volete ottenere risultati diversi, ok? Va bene, andiamo a vedere ancora un oracolo per gli amici della Vergine, andiamo a vedere che cos'altro hanno da consigliarvi su questo periodo. Guardate, carta numero 6, rilasciare le difficoltà. Quindi è proprio quello, è lasciarsi indietro le emozioni tristi, le credenze limitanti, i problemi di famiglia, le questioni di attaccamento, di perdita. Semplicemente focalizzatevi su vibrazioni alte e vedrete che l'universo inizierà a mandarvi cose di vibrazioni più alta. E poi abbiamo la carta numero 28, che è la carta degli avi, e pare, in effetti qui avete anche la ruota della fortuna alla fine della lettura, che ci sia una questione, diciamo, con un proposito ehm, storico, divino, mi verrebbe da dire. Quindi secondo me dovete passare attraverso questa fase proprio per capire cosa vuol dire rompere il karma, cambiare il proprio comportamento. State sereni comunque perché avete i vostri avi, ci sono degli spiriti, diciamo, intorno a voi che sono lì per guidarvi, per aiutarvi. Ecco, l'unica cosa è rompete un pochettino gli schemi egoici, ma qui si tratta sì di rompere gli schemi, di non peccare di troppa ingenuità. Se è tipo una cosa come dire, mettete alla prova l'altra persona. Cercate di metterla un po', diciamo, alle strette per vedere questa persona se agisce in un modo piuttosto che nell'altro. Qui avete bisogno di esprimere voi stessi. Non vi fate condizionare dal mondo esterno o dal vostro ego o da un certo tipo di sogno che volete raggiungere, perché magari per voi è importante,
magari non è la persona giusta, la situazione giusta in cui raggiungere questo sogno. Qui non vi dicono di cambiare sogno, ok? Vi dicono di cambiare attitudine, di cambiare ciclo karmico se volete che questo sogno si avveri. Va bene, amici della Vergine, questo è quello che avevo per voi. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile per capire come navigare l'energia del prossimo periodo. Potete farmelo sapere con un like, un commento, una condivisione. Se avete piacere potete iscrivervi, lasciare una donazione. Se poi avete piacere di iniziare un percorso di crescita con me, potete scrivermi un'email a questo indirizzo oppure potete abbonarvi al canale. Se guardate nelle playlist, le playlist dedicate agli abbonati hanno una copertina viola invece che la solita blu di questo colore. E potete dare un occhio ai titoli dei video per vedere se per voi risultano interessanti oppure no. Bene ragazzi, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro il meglio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!